Ciao a tutti, oggi sono qui per farvi vedere un prodottino veramente sfizioso. Si chiama Hard Sound Omnia e questa scatolotta qua davanti a me. Un breve cappello introduttivo. Allora, stiamo parlando di un prodotto che è 100% made in Italy. Chi l'ha inventato e chi ci sta lavorando? Hard Sound è una società italiana di cui fa parte Roberto Fontanot, che voi sapete essere il liutaio che si prende cura delle mie chitarre da tanti anni, diciamo da quando c'era la lira, più di 15 anni fa, ma soprattutto la persona che ho voluto al mio fianco all'interno del progetto Eco come liutaio e come direttore della produzione delle chitarre Eco, quindi una persona che ha tutta la mia fiducia e ha realizzato questo prodotto. Allora sappiate che già 15 anni fa Roberto stava lavorando a un piezoelettrico, a un contatto che poi è diventato il Perlucens, il sistema di trasduzione che è un piezoelettrico e un sensore a contatto, un accelerometro che permette di amplificare la chitarra. Bene, questo è uno spin-off, si chiama Omnia ed è studiato invece per tutti gli strumenti, quindi quello che vi faccio vedere io ve lo faccio vedere con una chitarra o strumenti a corda, ma è un prodotto che quando uscirà farà veramente molto felice non solo i chitarristi, ma i polistrumentisti, violinisti che non vogliono toccare il proprio violino, chi suona strumenti antichi o polistrumentisti che suonano diverse cose e le vogliono amplificare, ma soprattutto farà felice quei fonici che, trovandosi ad amplificare situazioni acustiche dove gli strumenti non siano dotati di elettrificazione, permette di amplificarli senza problemi di feedback, eccetera. Quindi andiamo subito a bomba. Volevo parlare poco, 1 minuto e 37. Bene, yeah. Ok, allora questo è l'Omnia, questa è la scatoletta, ripeto, ancora prototipo, quindi questa è la parte elettronica, si collega a un XLR o Canon, come si chiama spesso, che quindi mentre manda il suono riceve la Phantom Power, cioè quindi 48 volt. Da qui invece c'è l'ingresso di questo sensore che, ripeto, è ancora un prototipo, infatti il cavo non è definitivo, è ancora molto ruvido, qua c'è ancora la sua pastina senza avere la scatola, però l'effetto è quello che vi voglio far sentire. Quindi cosa succede? Questo è il trasduttore, sentirete dei rumori perché io lo sto toccando e voglio fare un video unico senza montaggio, proprio perché voglio che voi capiate che non c'è trucco, non c'è inganno. Bene, allora questo è il trasduttore, l'accelerometro che io andrò a collegare. La chitarra un pochino si sentirà da qui, significa che io sto suonando e un pochino da questo microfono entra, ok? Per forza, però veramente poco. Io ho trovato una posizione per questa chitarra che mi piace, che è qua. Io attacco questo ed ecco che la chitarra è amplificata. Potrei trovare un'altra posizione che mi piace, che è questa per esempio, un po' più risonante, sentirete sulle medie. La cosa bella è che a questo punto la chitarra è tutta come se fosse una percussione, tant'è che posso cercare anche cose creative, potrei attaccarlo qui per esempio. Ho perso tutte le medie, però la chitarra è diventata una mega percussione, ok? Però questo mi permette di amplificare qualsiasi cosa. Ora appoggio la chitarra e prendo su, che ne so, un ukulele, non l'ho accordato, vabbè, attacco l'ukulele, ok, comunque lasciamo stare, non vi voglio far perdere tempo. Questo è l'ukulele senza amplificazione, questo è l'ukulele con l'amplificazione. Lo attacco, ok? Lo stacco e posso amplificare, che ne so, uno shaker. Ok, questo è uno shaker. Un pochino entra da qui, lo tengo lontano, lo metto qui. Attacco questo. Questo ha un volume pazzesco, devo fare piano, se no mi scoppiano le cuffie. Ok? Stacco. Attacco. Posso prendere un cembalino che sarebbe così e non ho questo, ma posso avercelo così, ok? Quindi diventa una percussione. Posso usarlo su una dobro dove, ripeto, senza amplificazione è così, lo metto in un punto che mi sembra ci sia del suono, poi ovviamente lo vado a cercare e sul ferro c'è molta risonanza, posso andare a cercare altre posizioni, sempre sul ferro qui per esempio, ma qui non credo che ci sia volume, non arriva vibrazione, meglio però. Posso provare con una chitarra, che ne so, una Gypsy che non ha elettronica,
e potrei attaccarla in questo caso qui sulla tavola, anche se sulla tavola, ripeto, c'è poca dissipazione. Ok? Stacco e non c'è più niente. Questo è sempre il microfono. Ripeto, attacco. Adesso bisognerebbe attaccarlo con più cura, ok? Quindi questo permette, diciamo che ti lascia libero di essere molto creativo, puoi attaccarlo a tutti. Io prima avevo, ecco qua, un bicchiere, che ne so. Qualsiasi cosa può diventare una percussione, quindi il limite è soltanto la creatività. Abbiamo, ok? Tolgo questo e ovviamente il microfono, questo è un microfono, così dovrei prenderlo. Lo metto qui, se lo metto qui ovviamente sotto non fermo la vibrazione della parte di sopra, però ho tutti i bassi, tutto quello che mi serve. Diciamo che è uno strumento anche molto creativo, quindi spero che Roberto e Heart Sound si sbrighino a produrlo, perché è veramente bello. Questo che prima ho attaccato, questo è un pedale, un pedale di espressione della Boss, di plastica, ok? Qualsiasi cosa può diventare una percussione. E questo è un pezzo di plastica. Dicevo, spero che si sbrighino a produrlo, perché diventerà veramente un oggetto molto comodo, non solo per il musicista, ma veramente credo anche i fonici saranno molto felici di avere questo tipo di prodotto, per l'amplificazione, per la resistenza al feedback, e anche in studio, dove io lo sto testando, l'ho avuto modo di provare i diversi prototipi, anche se questo, che è il prototipo appena prima della versione che vedrà la luce al pubblico, è veramente è uno step superiore. Mancano appunto le parti estetiche di connessioni, di connettori eccetera, quindi forza Roby, forza Heart Sound, un prodotto 100% made in Italy, e visto che mancano pochi giorni a Sarzana e sto per partire, domani sera partirò, in bocca al lupo, ci vediamo là, ciao ciao!